Ma macchina che va in movimento, discosta i numeri bassi, macchina che va per accelerare e dall'esterno perde l'ala il killer gar e in ritardo Isabella Rum allo stacco della macchina. Ora i numeri bassi che si rifanno sotto la grande con Icastico Gams che cerca di saltare, Idi del Colle è partita la grande, dall'esterno ha preso la partenza giusta ma purtroppo la posizione è sbagliata, Isvesti e Alca che se Icastico sfila su Idi del Colle rimane faccia all'aria. Se ne vanno così velocissimi i protagonisti con Idi del Colle che la fa pesare ai Castico Gams e i primi quattro se ne vanno da Anda Primaverile 27-4 da 1-8 e mezzo. E da dietro c'è l'errore di Isvesti e Alca e rimane scoperta Hilary Pan, destra libera per il killer gar che da lontano cerca di entrare nel vivo della corsa ma Icastico Gams la mette sul ritmo cattivo 43-4 e primi 6 da 1-12-3 e dietro c'è Idi del Colle. E di fuori c'è il killer gar, Icastico Gams che prende l'uscita a metà retta, poi ritorna al verso giusto, in avanti Paolo Valentini, di fuori Lorenzo Baldi e lì sotto c'è GP Punto Minucci. E' una bella giornata, sono belle le corse, lo vediamo ad occhi ludi, 59-2 i primi 8 da 1-14 e il chilometro se ne va cattivo con Icastico Leader da 1-14-3. Il killer gar che suda e non poco, Idi del Colle che ha la frusta, Imerio Trio è buono per una piazza, il killer che si sbatte contro un altro killer che oggi si chiama Icastico Gams che fa gran ritmo e se ne sta andando ancora i tre quarti di miglio in 1-28-7 da 1-13-9. Va per fare il numero il Lemondradi Lombardini, in avanti c'è sempre Icastico Gams che viene largo come di consueto, Paolo Valentini che gli serve, braccia, frusta e voce per entrare in retta d'arrivo in vantaggio, da dietro gli altri si sbattono come Pitoni. In avanti Castico Gams, si ripropone anche il killer gar, Icastico Gams, 2-3-2-9-5, Imerio Trio e il killer gar 1-14-4, 1-59 al San Paolo, 30-4 la retta d'arrivo ma dopo 29-5 per il terzo quarto, 15-4 la retta d'arrivo, va guidato ma questo è un gran cavallo. 1-14-4 il team Matti Bandinelli ancora sugli scudi, è tutto per la quarta dal San Paolo.